Vuoi festeggiare San Valentino in una città europea ma non sai dove farlo? Ti do tre consigli! Tra il suo clima mite, il profumo degli agrumi e le sue bellissime architetture, Siviglia è il paese perfetto per festeggiare San Valentino. Si dice che per vivere al meglio lo spirito spagnolo bisogna visitare questa città. Infatti, molte tradizioni spagnole sono nate proprio qui, tra cui il flamenco, un ballo ricco di romanticismo. Se invece desideri festeggiare San Valentino all'insegna del vino, Bordeaux è quello che fa per te. È una città che potrà regalarti lunghe e romantiche passeggiate lungo il suo fiume Garonna e interessanti esperienze conoscitive, ma anche degustative, grazie alla sua città del vino. Potrà sembrarti un po' strano, ma tra le visite ai suoi castelli e le passeggiate nei suoi piccoli centri storici, la Foresta Nera è un posto perfetto e romantico per festeggiare San Valentino. Se siete degli sportivi potrete anche decidere di andare a sciare, oppure potete limitarvi ad assaggiare la deliziosa torta alla Foresta Nera. Facci sapere nei commenti quale delle tre destinazioni festeggeresti con la tua metà.